Really, really, really good Alla gente che ti tire poccorna al cinema Alla gente che non ti lascia posto sugli autobus Alla gente che ti insulta per strada È giunta l'ora di dire BASTA! Usa anche tu lo scopone trasgressivo Che toglie anche lo stronzo pergressivo Lo scopone trasgressivo è disponibile in vari colori, misure e dimensioni a seconda dei gusti Prenotatelo ora su www.loscoponetrasgressivo.org Prodotto non mandato ai minori di 18 anni Stai fumando una sigaretta? C'è la magica molletta! Hai una troppo larga maglietta? C'è la magica molletta! Sei di fretta e ti si è rotta la macchinetta? C'è la magica molletta! Hai bisogno di farti una ceretta? C'è la magica molletta! Non trovi più la tua pinzetta? C'è la magica molletta! Alle prime 50 telefonate in omaggio un set di bicchieri, pentole, piatti, accessori per la patate, per la carote, per la zucchina, per l'ananas, per la kiwi e tutto il resto www.lamagicamolletta.org Uno sconto speciale per gli appassionati di falconeria e formaggi francesi La serata va sull'andante? Tira fuori il frustino sonante Hai un dolore lancinante? Tira fuori il frustino sonante Hai mangiato un po' pesante? Tira fuori il frustino sonante Devi conquistare la tua amante? Tira fuori il frustino sonante Con il frustino sonante eliminiamo le distanze Frustino sonante disponibile in tonalità di do maggiore, fa diesis, la diesis, psi bemolle, eccetera, eccetera, eccetera Per maggiori usi e consumi consultate il sito www.detratinogap.tv Prodotto non adatti ai minuti di 18 anni da utilizzare sotto la supervisione di un adulto Non utilizzare come gioco erotico Sei una donna sola? Sì! Sei una donna gravida? Sì! Sei una ragazza madre? Sì! Sei una donna sposata? Sì! E allora la soluzione, il bello, il grande, coso nero che si allunga! In offerta solo per le prime 4874 persone che lo ordinano su www.detratinogap.tv Prodotto non adatti ai minuti di 18 anni da utilizzare sotto la supervisione di un adulto www.caso nero che si allunga per donne single casalinga eccetera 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 punto org Bravi! Io sono sempre più basito da loro Dai! Abbiamo un attimo sdrammatizzato giusto per tirare un po' sul morale Ci stava, ci stava